quasi era vespro atteso avea soverchio alla posta del cervo quattro quattro fra le canne evincea milugia a un tratto vidi l'uomo che natava in mezzo al serchio un uomo gli era e pur sentì la pelle aggricciarmisi come odor ferigno di capelli e di barba era rossigno come saggina folte avea le accelle ma pel diverso da quel delle gote sotto il ventre parea che gli cominciasse vestia il pelo e che le parti basse fossero enormi cosce gambe piote come dimostro tanto era il volume dell'acqua che muovea il natatore se ben tenesse ambe le braccia fuori con tutto il busto retto in su le spume un'om era a una frotta da nitroccoli sbigottita e gli rise intesi il crocio repente si zittò su per lo scroscio della ripa saltò su quattro zoccoli lo conobbi tremando a foglia a foglia venera il generato dalle nube acrobimembre uonfin quasi al pube stallone il resto dalla grossa coglia il centauro di manto sagginato era ma nella groppa rabicano e nella coda di due pie balzano le quine schiene e le virili arcato ritondo il capo avea tutto di rizzi folto come la vite di racimoli l'inclinava a mordicare i cimoli dei ramicelli i teneri viticci con la gran bocca usa la vettovaglia sanguinolenta a tritardiossi a bere d'un fiato il vin fumoso nel cratere ampio sopra le mense di tessaglia levava il braccio umano dal bicipite guizzante a correre il ramicel d'un pioppo repente trasaltò di gran galoppo spadì per mezzo agli arboli precipite il corpo urtava il petto in ogni nervo io tremando ma nella mia la tebra umida verde l'anima era mia erba d'antiche forze e udì bramire il cervo udì bramire di furia e di dolore come se fosse l'acero da zanne leonine balzai di tra le canne vincendo a un tratto il corporale orrore agile divenuto come un veltro pecine prai pegli sterpeti rossi con silenzio veloce quasi fossi in sogno quasi avessi i piedi feltro o derbe la potenza che desidero è nei metalli che il gran fuoco ha vinto eternato nel bronzo di colinto ti darò quel che i lucidi occhi videro un centauro afferrato avea pei palchi delle corna il gran cervo nella zuffa come l'uompe i capelli diretto a ciuffa il nemico e lo trae finché lo calchi a terra per dirompergli la schiena e la cervice sotto il suo tallone o come nella foia lo stallone la sua giumenta sal per farla piena erto alla presa della cornea chioma con le due zampe attanagliava il dorso cervino superandolo del torso premendolo con tutta la sua soma furante il cervo si divincolava sotto gli occhi riverso il bruno collo con fiodina di mucchio in ogni crollo crudo spargendo al suol fiocchi di bava era del più vetusto sangue regio di quelli che ammansiva il suon del sufolo vasto e robusto il corpo come bufalo diventi punta in ogni stanga egregio quanti rivali o lune di settembre cacciati avea da freschi suoi ricoveri e infissi nella scorsa delle roveri pria da battersi al tassalo rimembre si scrollò si squassò si svincolò e le muglie suonavano ogni intorno impugno al mostro un ramo del suo corno lasciando corse un tratto e si voltò si voltò per combattere le vampe delle froghe soffiando e le vendette il tassalo gittò la scheggia estette guardingo fermo sulle quattro zampe un fil di sangue gli colava giù per il viril petto giù per il pelame cavallino il sudore come rame gli brillava la groppa or meno or più al sole obliquo chi feria lontano petronchi variato dalle frondi si era fatto silenzio nei profondi boschi il soffio sudia ferino e umano gli aghi dei pini ardere come brasa parean sul campo del combattimento e l'aspro lezzo bestial nel vento si mesceva all'odore della ragia pontata terra la sua forza avversa il cervo come fa nel cozzo il tauro bassolarme la coda del centauro tre volte battellaria come fersa una rapidità fulva e ramosa si scagliò con bramito di morte o d'erbe ancor ne freme per la sorte del petto umano l'anima ansiosa credetti udire il gemito dell'uomo sull'impennarsi del cavall selvaggio ma il tessalo con un umano coraggio il servo avea pur quella volta tomo preso la vea di fronte alle radici delle corna e gli avea riverso il muso entrambi inalberati l'un confuso con l'altro in un filuppo i due nemici tra luce ed ombre sotto il muto cielo settato da sprazzi porporini lottavano e sui due corpi ferini se le zampe le punte il fitto pelo il crino ersuto il prepotente sesso io vedea con angoscia il capo alzarsi di mia specie agitare i ricci sparsi quel vento d'ira sul mio capo stesso e gonfio il cor fraterno d'un antico rimorso tesi l'arco dell'agguato ma l'onco pugni avea divaricato e divelto le corna del nemico udì lo schianto stridulo dell'osso un franto aperto sino alla macella fumide giù dal cranio le cervella sgorgarono commiste al sangue rosso l'arto corpo piombò nel gran riposo un urto sordo sanguinò silente senza palpito stette del cocente flutto bagnò l'arsizio suo alpinoso rise il centauro come a quella frotta lieve natante giù pel verde serchio poi levò grande nel silvano cerchio il duplice trofeo della sua lotta fiutò il vento ma prima di partirsi colse tre rami carichi di pine e due n'avvolse attorno alle cervine corna e sì nebbe due notturni tirsi pel terzo incurvo fece un certo sacro e se ne inghirlandò le tempie umane dove le vene infiate dall'immane sforzo ancor cupi ardeonghi di sangue acro precinto armato dei due tirsi foschi sollevò la gran bocca a respirare verso il ciel sudì a remoto il mare seguir col rombo il murmure dei boschi solo una nube era nell'alte zone dell'etere qual dea scinta che dorma venerava il nubigena la forma cui fecondò l'audacia di sone bellissimo mapparve in ogni muscolo gli fremeva una vita inimitabile repente si impennò sparve ombranabile verso il mito nell'ombre del crepuscolo dell'ombre del crepuscolo